Cari amici, vi do il benvenuto a questa serie di letture condivise, 10 incontri per leggere insieme a voi alcuni brani del mio romanzo intitolato Anna Rosa de Rios e pubblicato per le edizioni NOR. La ragione per la quale ho scelto di condividere con voi questa lettura è perché in questo racconto ho voluto prediligere una modalità legata all'oralità nella scrittura, piuttosto che ad una scrittura colta, raffinata, che non corrispondeva a quello che era il carattere del personaggio che io ho voluto tratteggiare. Anna Rosa de Rios è un personaggio della mia fantasia che attinge alla conoscenza della cultura popolare della Sardegna, dove si intrecciano vicende realmente accadute a persone differenti e in epoche differenti e che io ho voluto ricondurre in questo romanzo. E allora, con la speranza che tutti voi abbiate la voglia e poi il piacere di leggere questo mio scritto, vi voglio introdurre nel mondo per me magico, semplice ma verosimile di Anna Rosa de Rios. Buon ascolto. Mi chiamo De Rios Anna Rosa. Sono nascita su 29 di Natale de su 1919. Del 19 sono. Del 29 del mese di Natale. Alle 3 di notte ne sono nata. A Marghisei, il suo locutoro, sono nata, in Sardegna. Il paese mio si chiama Marghisei. Marghisei non è un paese molto grande, è tutto rotondo. Arrivandone dallo stradone di Gurù, dopo che ne sei uscita dalle curve tutte coperte degli alberi, tutti in duna se ne presenta davanti chi pare de uno attulino drommito in dunagge. Tutto a giro del paese ci sono questi monti un po' azzurrini, un po' alti, e in Ghiriu ci sono uliveti molto antichi, vecchi, roba di molti secoli, e poi bisogno soschercoso e suerzoso e piante di corbezzoli, ulidones e ruo schiocanamura, e mirto c'è. È un posto bello il paese mio. Di lontano sembra quasi quasi a vederne a una cartolina. Io non ci sono tornata più dal 1939 e già sono 2 al diese. Era bello in tempo de dando perché tutti ci conoscevamo, tutti ne sapevamo di tutti. Quando uscivi di casa di mattina ti chiedevano: "E beh, dormito bene hai?" Eia, sembrava di esserne tutti parenti, tutti cugini, zie e zii. La gente sapeva tutto di tutti e subito si sapeva se uno era nato o se se n'era morto. Quando da piccola ne giravo in tutto il paese, delle volte ne capitava che qualcheduno mi diceva: "E tue, fizze chiesese?" E io rispondevo dotu bragosa: "Deo sosavvizza de donna Peppina e logu." "E tanto no fi bella mamma tua." Sempre così mi rispondevano, e io ne ero troppo orgogliosa della bellezza sua e ne sono cresciuta come se la bellezza di mamma ce l'avevo io. Solo da più grandicella me ne sono accorta che era mia mamma a esserne bella, non io, ma prima non lo sapevo. Donna Peppina de Logu era mia mamma. Anche lei ne era nata a Marghisei, come quasi tutti quelli della famiglia mia. Fi bella, un incanto alla iere. Alta e magra era mamma. C'aveva la carnagione oscura, olivastra, e gli occhi verdi c'aveva, trasparenti come l'acqua, e i capelli erano neri, nieddo spidigoso, e li portava sempre a mogno, ritirati dietro la nuca. La verità, a quei tempi alle donne che avevano la pelle un po' scura non le dicevano belle, perché le signore che dovevano restarsene sempre chiuse dentro casa dovevano avere la pelle bianca. Invece steracca, quelle che andavano a servizio o in campagna, erano sempre abbronzate perché lavoravano in mezzo al sole. Però mamma, mancari nieduzza, era bella uguale. Lei era della famiglia dei più ricchi del paese, i De Logu. Per questo la dicevano donna. Era una specie di titolo nobiliare, come a dire un riconoscimento che il paese le aveva dato. Per essere chiamata donna Peppina, mamma doveva essere bella per forza. Solmanno suoso, fini de gente nobile, nuiscosi de renzi spagnola o sardo schieserene, non ne ho mai saputo. E manco
me ne è interessato mai a saperne. I De Logu, da quello che se ne ricordava la gente, ne erano sempre stati solmere il mannoso de Said de Marghisei, perché erano i padroni di molte terre a giro del paese. Francisco de Rios era mio babbo. Io non l'ho conosciuto a babbo, perché l'hanno morto quando io minoredda. Roba di 5 mesi c'avevo quando l'hanno morto. Lui era di Trimpanos, che risulta essere un paese vicino a quello dove ne sono nata io. Era di famiglia povera, babbo. Faceva il sellaio. Era troppo bravo facendo il lavoro suo. Era nato il 30 di Natale del 1888. Quasi nello stesso giorno ne eravamo nati io e mio babbo. Io il 29 e lui il 30 del mese di Natale. Si era fatto zoppo a una gamba e per quello non aveva fatto la prima guerra. Ma lui dice che ci voleva andare troppo a fare quella guerra, ma non l'avevano voluto. Tutti lo chiamavano Conchebagna Paralumene, che vuol dire testa di sugo, perché aveva i capelli rossi. A me mi piaceva di sapere che a mio babbo lo volevano tutti bene e che il soprannome gliel'avevano dato così, a scherzo. Era bello mio babbo. Io non l'ho mai visto. Non ci abbiamo mai avuto manco una fotografia sua in casa. Ammazzato l'hanno. Ci aveva solo 31 anni quando l'hanno morto. Dice che era troppo bello mio babbo. Sa Sennora de Marghisei, donna Elogu, era mia nonna, la mamma di mia mamma. Il nome suo era Zuanna Maria de Logu. Io l'ho chiamata sempre Mamma Elogu. A lei già l'ho conosciuta bene e già me ne ha buscato più di una. Troppo mi picchiava quando io minoredda, ma poi mamma, quando l'ha scoperto, non gliel'ha più permesso a picchiarmi, né a me e né a mio fratello. Mia nonna era di famiglia molto ricca. A giovane non fidi né bella e né fea. Era un po' alta, magra, acida. Ci aveva la pelle un po' grigia e ci aveva pure i baffi neri. Adesso mi lamento bene, Deo. Io l'ho conosciuta sempre vestita a lutto. Era cattiva con tutti, anche con me, con mio fratello e con mia mamma. E il babbo di mamma Elogu e il babbo del marito suo ne erano fratelli e con le loro care mogli si erano pensati che per non dividere i beni di famiglia che venire col meda de Abberu era meglio di sposare tra di loro i 2 figli unici che ci avevano, Battistino de Logu, mio nonno, e Zuanna Maria Elogu, mia nonna. Eia li avevano sposati anche se erano cugini in primo. La verità dice che ci avevano un po' di paura che potevano uscire figli guasti, ma almeno sapevano che il patrimonio restava in famiglia. Quando li hanno obbligati a sposare, finì ambolduoso senza di carattere, a ribellarsi ai genitori di loro. Così, contentos o nono, li hanno fatti sposare a Malaozza. Mamma Elogu era diventata troppo cattiva da vecchia e odiava anche solo il ricordo del marito Battistino. Non voleva manco a nominarlo, chi luego s'arrennegai a meda. Lo odiava al marito suo. Mamma Elogu ci aveva roba di 22 anni quando non l'avevano costretta a sposare con babba Elogu. Lui era poco più vecchio, ne aveva 25 di anni. Dopo 9 mesi giusti, ne era nato Tiu Eugenio, suo Vizumannu, e subito dopo, roba di un annetto, è nato Portolu, che ne era il secondo figlio. Solo dopo molti anni era nata mia mamma, Peppina de Logu, perché mamma Elogu non lo voleva più al marito, ma tutti la dicevano che toccava farsi anche una femmina aiutarla in casa, che una casa con 3 uomini è pesante da accudire. E così nonna era tornata ad andare a letto col marito. E Naki già lei ha cumplita luego sa questione. Dice che babà Elogu era un mandrone. Il babbo e la mamma suoi non l'avevano abituato a fare niente, né in campagna né in casa. Dopo che si era sposato, si passava le giornate a girare le tanche, facendo finta a controllare i poderi, a vedere se i servi facevano bene il lavoro, e gai, ma deatter un'uggia. Poco tempo dopo, che n'era nata mia mamma, son Mannol de Issoso, le mamme e i babbi di Zuanna Maria e Battistino, dice che se n'erano morti per la febbre della malaria. Uno appresso dell'altro si erano morti. E così, totus ol benese, son passato saisse, su malassortato Battistino e Logu. I beni erano molti davvero, ma lui non sapeva fare niente, non li sapeva gestire. Incappasso completo, vidi.
In Trese Battorotto aveva iniziato a farne danni su danni. Vendeva e comprava cose che non portavano a niente, comprava cose inutili, animali malati, si vendeva le campagne belle. Gli uomini malintragnados di Marghisei e dei paesi all'Accana, che lo sapevano che lui ne era un lollone, gli rubavano il bestiame e lo avevano messo fuoco alle tanghe. Così Costumaccu ci aveva perso i soldi al bestiame e ci aveva perso a quasi tutti i beni che ne avevano accumulato in più di 100 anni le generazioni di prima. Una vergogna, una ilgonza manna che un monte. Se n'era fatto portare via i terreni, gli uliveti, il mulino, eppure un pezzo di terra che ci passava su Riumanno. Aveva perso i monti dove c'erano i lecci, i pascoli per il bestiame. Tutto ci aveva perso. Non lo potete capire in paese, tutti a dire della vergogna che ne aveva fatto. Incapace il birido, la vergogna per la famiglia e anche per tutta Marghisei, perché molti di paese lavoravano per i Delogu. Mia nonna, che tutti la chiamavano Sasennora de Marghisei, da ricca padrona se n'era trovata a essere quasi serva anche lei.